Resta in vigore fino a giovedì compreso l'allerta rossa per la qualità dell'aria nel comune di Venezia. Il livello massimo di allarme è scattato dopo 10 giorni consecutivi di sforamento dei limiti di PM10. Vietata la circolazione anche ai veicoli commerciali diesel Euro 4, ma per aggirare il blocco basta un'autocertificazione. Una decina le sanzioni emesse finora dalla Polizia Municipale. La sensazione generale è che le misure straordinarie siano rimaste in buona parte sulla carta. Controlli o no, sostiene il PD veneziano, questi blocchi non hanno un grande impatto su una situazione di vera emergenza come quella di Mestre, la cui area, secondo i dati ARPAV, è la peggiore di tutto il Veneto. Nel caso del Comune di Venezia non c'è stata la volontà di prendere in mano questa situazione. Non è il primo anno che succede. Nel 2017 ci sono stati 60 sforamenti, nel 2018 60 sforamenti, quindi la situazione è cronica, continua in modo costante. O si prende in mano oppure la situazione non può risolversi da sola. Serve un piano straordinario contro l'inquinamento, invocano i democratici, va ripristinata la consulta per l'ambiente e vanno messe in campo da subito alcune misure, a partire dalla pulizia delle strade. Perché abbassa la presenza di PM10 nel polvere almeno per un periodo dei 2-3 giorni. Se questa pulizia viene fatta costantemente, l'abbastimento è costante. Va poi potenziato il trasporto pubblico, sostiene il consigliere comunale Emanuele Rosteghin, in particolare nelle fasce dalle 7 alle 9 di mattina e dalle 5 alle 7 del pomeriggio. La gente deve essere sollecitata a utilizzare il mezzo pubblico, ma è evidente che se trova i mezzi pubblici stracolmi la mattina per andare a lavorare, continuerà a utilizzare la propria macchina.